della Sbabam! Puffo dottone. Questi sono i giochi. Dobbiamo guardare le differenze. Niente, qui c'è qualcosa dentro, quindi la prima cosa. Cosa volete da me? Voi due? Cosa state facendo da me? E staremo facendo un unboxing. E di che? E apriamo parte 12. Cosa? Ma perché l'avete fatto? Noi non possiamo trovarci nelle bustine. Noi ci troviamo nei negozi di giocattoli.